Vanessa incontra da compi e 42 anni e visto il particolare momento storico ha deciso di cantarsi da solo la classica canzone di compleanno. Senza trucco e con gli occhiali da vista l'attrice e condottrice ringrazia tutti i follower per l'affetto in occasione di questo giorno speciale. Tanti auguri a me, tanti auguri a me, tanti auguri a Vanessa, tanti auguri a me, auguri a me. Grazie per tutti i messaggi che mi state inviando, quest'anno è un anno particolare quindi ho voglia di festeggiarlo ovviamente però in un'altra maniera forse perché veramente siamo in un momento veramente molto particolare. Comunque Ian non si dimentica ne compio 17, no ne compio 42 con molto orgoglio e grazie, grazie ancora per tutti i vostri messaggi, vi voglio bene e un bacio grandissimo. Grazie a tutti i nostri spettatori e grazie a tutti i nostri spettatori e grazie a tutti i nostri spettatori.